I gin tonic di Robertino. Ecco Robertino che sta preparando la beuta per la pericena di questa sera. Allora, stasera tutto gin tonic. Come lo fa lui, ragazzi? Non lo fa nessuno. Spolverina da dentista, perché ricordiamo che lui è anche un dentista, Lui in tempo libero c'ha lo studiolo, se qualcuno gli fa male un dente, gli do un dente quando è a levarselo. Lui fa dentistico. Allora, andiamo a mettere il gin. A me fammi la pesa, Fammi la pesa perché... Vai, oh, che c'ha un cerotto ai dito, si è tagliato di anzi il frullatore. Gli è rimasto strano una fatta marena. Oh vai, guarda che classe. Guarda Robertino, guarda che classe. Ta, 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 ta. Tu gli ha fatto l'alberghiera. Oh vai. Ecco, questo gli è... Questo deve essere il figliolo. Quattro alla volta. Ma il che c'hai con questi dentro, scusa, Pepsi, ma gli è trasparente? Di che roba gli è? Acqua presa nell'arno. Ma non sarà mia che da Robertino gli allungano le beute. Perché così mi pare a me che ci sia un allungamento con l'acqua. Così vi siete delle lesine, Mi ha messo un gocciolino di gin, tutto ghiaccio, e poi gli allungavo l'acqua. Badatevi là come gliene scegliera. Come lo scegliera lui, l'aperitivo, non lo scegliera nessuno. Guarda là, il risciacquo, che gli ha la scolatura dell'acqua, della grondaia questa. Che gli ha, madonna ragazzi. Guarda là, oh vai. Questo che gli è, guarda che trippa. Buona la birra, Ah, gli è quello che vende i ghiaccioli. I ghiaccioli vendete. Allora, limone, amarena, c'è rimasto la menta. A mio dire, vai, ghiacciolino, tieni. Ghiacciolino fatto con l'acqua dello scarico della grondaia. Gli è fresca. Ecco Robertino. C'è anche il cartellone da Robertino, tutto 50 centesimi. Ecco il titolare. Eccolo lui. Oh, ecco, ma il titolare, ragazzi. Qui, Piacere Robertino, come va? Beh, o te allora, che fai? Che tu fai? Che tu girottoli? Allora, senta Robertino, ci può spiegare qual è il segreto della beuta? In che consiste questo segreto della beuta di Robertino? Ci dica la ricetta. Ma la scelta di questa, io un giorno me l'ha preso seto, ho detto, ma di che bevo, non c'avevo una sega. Ho detto, la voglio raccattare e spendere poco. Sicché ne c'avevo una boccia di gin, ho detto, ce la butto. E c'avevo un limone, me l'avanzo di pollo, l'aveva fatto arrosto. Ce l'ho strizzato, ce l'ho buttato. Ma senti che storia. Oh, quindi lei è originario comunque fiorentino. Ma senti, ti dico solo questa, quando venne io a Firenze non c'era neanche l'arno.